Buonasera, grazie di essere venuti. Io sono, per tutta la vita ho fatto l'attore, sono pensionato e ho fatto 50 anni di mestiere, ma mai un mio spettacolo era cominciato con il suono di una campana. Grazie. Grazie di essere venuti. Noi abbiamo voluto sfidare Sanremo e anche Ettore, e abbiamo perso la sfida. Siamo pochi, ma siamo buonissimi e ci divertiremo molto di più. Scherzi a parte, quando non c'era la televisione, le persone, le famiglie, nelle aie, nei casolari, nelle cascine, si riunivano intorno al fuoco e c'era sempre chi raccontava una storia, perché non c'era altro da fare. Ed è così che si è imparata a memoria la Divina Commedia, l'Orlando Furioso, l'Odissea. Noi non abbiamo questa ambizione, vogliamo soltanto raccontarvi il Novecento, il nostro secolo. Credo che siamo tutti nati nello scorso secolo, forse qualche signora no, però gli uomini sono tutti nati nel Novecento, e attraverso la poesia. E in questo cammino ci accompagna il maestro Vincenzo De Filippo, con musiche originali composte da lui, è un compositore. E questa non è una lezione di letteratura, non è una lezione di storia, non è una conferenza, è soltanto il tentativo di regalarvi delle emozioni, di leggervi delle cose che hanno emozionato me e spero che emozionino anche voi e che ci hanno raccontato il XX secolo. E vorrei cominciare con Guido Gozzano, che è il suo crepuscolarismo, un termine nato agli inizi, nei primi anni del Novecento, usato per la prima volta da un critico che si chiamava Giuseppe Antonio Borghese, e voleva indicare con questo termine quei poeti che si distinguevano dai toni eroici, epici di D'Annunzio e dei futuristi, e scrivevano invece con stile sommesso, cantavano la semplicità delle piccole cose, dei gesti quotidiani, la vita semplice, provinciale, lontana dal frastuono della modernità, il contrario appunto dei futuristi e di D'Annunzio, che invece dipingevano il movimento, l'audacia del gesto. E secondo questo Borghese questo era il crepuscolo della poesia italiana. Io invece mi è sempre piaciuto associare questo termine, crepuscolarismo, a un altro concetto. In quel momento, in quegli anni, siamo a circa 10-15 anni dalla Prima Guerra Mondiale, l'Europa sta scivolando verso il peggiore dei baratri mai visto fino a quel momento, ma la gente non se ne accorge, vivevano un po' tutti come dei sonnambuli. E in questo sta il crepuscolo del mondo. Gozzano è un borghese benestante, non brillantissimo a scuola, ma frequenta gli ambienti letterari. Si ammala di tubercolosi e chissà che questa malattia non contribuisca a questo suo essere crepuscolare. Descrive il Piemonte sonnolento, ben pensante, accogliente dei primi anni del Novecento, appunto un Piemonte fatto di rosolio, di salotti per bene, di contadini orgogliosi della propria terra. Descrive le strade, le case, le ville, le persone con grande minuzia di particolari. E adesso ascoltiamo una delle sue poesie più famose, che è la Signorina Felicita, ovvero La Felicità, che è il racconto di un amore quasi come una favola. La signorina Felicita, ovvero la felicità. Signorina Felicita, a quest'ora scende la sera nel giardino antico della tua casa. Nel mio cuore amico scende il ricordo e ti rivedo ancora, e Ivrea rivedo,
e la cerulea d'ora e quel dolce paese che non dico. Signorina Felicita, è il tuo giorno. A quest'ora che fai? Tosti il caffè e il buon aroma si diffonde intorno? O cucini e canti e pensi a me, all'avvocato che non fa ritorno? E l'avvocato è qui che pensa a te. Pensa ai bei giorni di un autunno addietro, Villa Marena a sommo dell'ascesa, con i suoi ciliegi e con la sua marchesa dannata, e l'orto dal profumo tetro di busso e i cocci innumeri di vetro sulla cinta vetusta alla difesa. Villa Marena, dolce la tua casa in quella grande pace settembrina, la tua casa che veste una cortina di grano turco fino alla cimasa, come una dama secentista invasa dal tempo, che vestita contadina. Bell'edificio triste, inabitato, grate panciute, logore, contorte, silenzio, fuga delle stanze morte, odore d'ombra, odore di passato, odore d'abbandono desolato, fiabe defunte delle sovrapporte, Ercole furibondo ed il centauro, le gesta dell'eroe navigatore, Fetonte e Po, lo sventurato amore d'Arianna, Minosse, il Minotauro, Daphne rincorsa, trasmutata in labbro tra le braccia del nome ghermitore. Penso l'arredo, che malinconia. Penso l'arredo squallido e severo, antico e nuovo, la pirografia sui divani corinzi dell'impero, la cartolina della bella Otero alle specchiere. Che malinconia. Antica su pellettile forbita, armadi immensi pieni di lenzuola che tu rammendi paziente, la vita semplicità che l'anima consola, semplicità dove tu vivi sola con tuo padre, la tua semplice vita. Quel tuo buon padre, infame usuraio, quasi biforco, ma accoglieva senza inquietarsi della mia frequenza. Mi parlava dell'uve e del massaio, mi confidava certo antico guaio notarile con somma deferenza. Senta, avvocato, e mi traeva inquieto nel salone, talvolta con un atto che leggeva lentissimo, in segreto. Io l'ascoltavo docile, distratto da quello giorno inchiostro putrefatto, da quel disegno strano del tappeto, da quel salone buio e troppo vasto. La marchesa fuggì, le spese cieche da quel parato a ghirlandette e a greche dell'810, ma il catasto da quel tic-tac dell'orologio guasto. L'ipotecario è morto e l'ipoteche. Capiva che non capivo niente e sbigottiva. Ma l'ipotecario è morto, e se l'ipotecario è morto allora? Fortunatamente tu comparivi tutta sorridente. Ecco il nostro malato immaginario. Sei quasi brutta, priva di lusinga nelle tue vesti quasi campagnole, ma la tua faccia buona è casalinga, ma i bei capelli di color di sole, attorti in minutissime trecciuole, ti fanno un tipo di beltà fiamminga. E rivedo la tua bocca vermiglia, così larga nel ridere e nel bere, e il volto quadro senza sopracciglia, tutto sparso da feridi leggere, e gli occhi fermi, liridi sincere, azzurre, d'un azzurro di sfoviglia. Tu m'hai amato, nei begli occhi fermi rideva una blandizia femminile. Tu ci mettavi con sottili schermi, tu volevi piacermi, signorina, e più di ogni conquista cittadina mi lusingò quel tuo voler piacermi. Ogni giorno salivo alla tua volta quel soleggiato ripido sentiero. Il farmacista non pensò davvero un'amicizia così bene accolta quando ti presentò la prima volta l'ignoto villeggiante forestiero. Talora, già la mensa era imbandita, mi trattenevi a cena. Era una cena d'altri tempi, col gatto e la falena e la stoviglia semplice e fiorita e il commento dei cibi e Maddalena decrepita e la siesta e la partita.
per la partita verso 21 ore giungeva tutto l'incrito collegio politico locale, il Montoreggio notaio, il signor sindaco, il dottore. Poiché trasognato giocatore quei signori m'avevano in dispregio, m'era più dolce starmene in cucina tra le stoviglie a vividi colori. Tu tacevi, tacevo, signorina. Godevo quel silenzio e quegli odori, tanto, tanto per me consolatori, di basilico, d'aglio, di cedrina. Maddalena, con sordo brontolio, disponeva gli arredi ben detersi, rigovernava lentamente ed io, già smarrito nei sogni più diversi, accordavo le sillabe dei versi sul ritmo eguale dell'acciottolio. Sotto l'immensa cappa del camino, in me rivive l'anima d'un cuoco, forse, godevo il sibilo del fuoco. La canzone d'un grillo canterino mi diceva parole a poco e vedevo Pinocchio e il mio destino. Vedevo questa vita che m'avanza, chiudevo gli occhi nei presagi terreni. Aprivo gli occhi e tu mi sorridevi ed ecco, rifioriva la speranza. Giungevano le risa, i motti brevi dei giocatori da quell'altra stanza. Bellezza riposata dei solari, dove il rifiuto secolare dorme. In quella tomba, tra le vane forme di ciò che è stato e non sarà più mai, bianca, bella, così che sussultai, la dama apparve nella tela enorme. È quella che lasciò per infortuni la casa al nonno del mio nonno e noi la confinammo nel solaio, poiché porta pena l'han veduta alcuni lasciare il quadro, incerti novi luni, sode il suo passo lungo i corridoi. Il nostro passo diffondeva l'eco tra quei rottami del passato vano. E la marchesa dal profilo greco, alto cinta, l'un piede e nudo in mano, si riposava all'ombra di uno spero arcade sotto un bel cielo pagano. Intorno a quella che rideva illusa nel ricco pepo e che morì di fame, c'era una stirpe logora e confusa, topaie, materassi, vasellame, lucerne, ceste, mobili, ciarpame reietto così caro alla mia musa. Tra i materassi logori e le ceste v'erano stampe di persone egregie, incoronato dalle frondi d'ege v'era Torquato nei giardini d'Este. Avvocato, perché su quelle teste buffe si vede un ramo di ciliegie? Io risi, tanto che fermammo il passo e ridendo pensai questo pensiero. Oimè la gloria, un corridoio basso, tre ceste, un canterano dell'impero, la brutta effigie incorniciata in nero e sotto il nome di Torquato Tasso. Allora, quasi a voce che richiama, esplorai la pianura autunnale dall'abbaino secentista, ovale, a telaietti fitti, ove la trama del vetro deformava il panorama come un antico smalto innaturale. Non vero e bello come in uno smalto a zone quadre, apparve il Canavese. Ivrea Turrita, i colli di Montalto, la serra dritta, gli alberi, le chiese. E il mio sogno di pace si protese da quel rifugio luminoso ed alto. Ecco, pensavo, questa è la Marena, ma laggiù, oltre i colli dilettosi, c'è il mondo. Quella cosa tutta piena di lotte e di commerci turbinosi, la cosa tutta piena di quei cosi con due gambe che fanno tanta pena. Le guagliatrici numera le fosse, ma quelli vanno, spenti da chimere vane, divisi e suddivisi a schiere opposte, intesi all'odio e alle percosse. Così come ci son formiche rosse, così come ci son formiche nere. Schierati al sole o all'ombra della croce, tutti travolge il turbine dell'oro. O musa, oimè, che può giovar loro il ritmo della mia piccola. Meglio fuggire dalla guerra atroce del piacere, dell'oro, dell'alloro, l'alloro. Ah, bimbo, semplice che.
oggi l'alloro è premio di colui che tra clangor di cuccine s'esalta, che sale cerretano alla ribalta per far di sé favoleggiare altrui. Avvocato, non parla, che cos'è? Oh, signorina, penso ai casi miei, a piccole miserie, alla città. Sarebbe dolce restare qui con lei, qui nel solaio, per l'eternità, per sempre, accetterebbe. Accetterei. Da qui. Scorgevo un altro posoletto e prigioniero, stavasi in riposo alla parete, il segno spaventoso chiuso tra l'ali ripiegate a tetto. Come lo vellicai sul corsaletto, si librò con un ronzo lamentoso, e ronzo triste, e la marchesa in pianto, la dannata sarà che porta pena. Nulla s'udiva che la spinge in pena, e dalle vigne ad ora un canto. O mio carino, tu mi piaci tanto, siccome piace al mar una sirena. Un richiamo s'alzò querulo e roco, e Maddalena, inquieta che si tardi, scendiamo, è l'ora della cena, guardi, guardi il tramonto là, com'è di fuoco, restiamo ancora un poco. Andiamo, è tardi, signorina, restiamo ancora un poco. Le fronti al vetro, chini sulla piana, seguimmo i neri pipistrelli a frotte, giunse col vento un ritmo di campana, disparve il sole fra le nubi rotte, a poco s'abbruciò la notte sulla serenità canavesana. Una stella, tre stelle, quattro stelle, cinque stelle, non sembra di sognare. Ma ti levasti su quasi ribelle alla perplessità crepuscolare. Scendiamo, è tardi, possono pensare che noi si faccia cose poco belle. Senza braccia tra mucchi di letame e di vinaccia dominavano i porri e l'insalata. L'insalata, i legumi improduttivi deridevano il gusto delle aiole. Volavano le pieridi nel sole e le cetonie e i bombi fuggitivi. Io ti parlavo piano e tu cucivi inebriata dalle mie parole. Tutto mi spiace che mi piacque innanzi. Rimanere qui sempre al suo fianco, terminare la vita che m'avanzi tra questo verde e questo lino bianco. Se lei sapesse come sono stanco delle donne rifatte sui romanzi. Vennero donne con proteso il cuore, ognuna dilegò senza vestigio. Lei sola, forse, il freddo sognatore educherebbe al tenero prodigio. Mai non comparve sul mio cielo grigio quell'aurora che dicono l'amore. Tu mi fissavi, nei begli occhi fissi leggevo uno sgomento indefinito, le mani ti cercai sopra il cucito e te le strinsi lungamente e dissi, mia cara signorina, se guarissi ancora, mi vorrebbe per marito. Perché mi fa tali discorsi vani? Sposare lei, me, brutta e poveretta, e ti piegasti sulla tua panchetta, facendo al viso coppa delle mani, simulando singhiozzi acuti e strani, per cenia come fa la scolaretta. Ma nel chinarmi su di te, m'accorsi che sussultavi come chi singhiozza veramente, ne sa più ricomporsi. Mi parve udire la tua voce mozza dagli ultimi singhiozzi nella strozza. Non mi tenga mai più tali discorsi. Piange e tentai di sollevarti il viso inutilmente. Poi, colto un fuscello, ti vellicai l'orecchio, il collo snello. Già tutta luminosa nel sorriso, ti sollevasti vinta d'improvviso, trillando un trillo gaio di fringuello. Donna, mistero senza fine bello. Femminile. Tu civettavi con sottili scherni,
Tu volevi piacermi, signorina, e più di ogni conquista cittadina mi lusingò quel tuo voler piacermi. Unire la mia sorte alla tua sorte per sempre nella casa centenaria. Ah, con te forse piccola consorte vivace, trasparente come l'aria, rinnegherei la fede letteraria che fa la vita simile alla morte. Ah, questa vita sterile di sogno. Meglio la vita ruvida, concreta, del buon mercante inteso alla moneta. Meglio andare sferzati dal bisogno, ma vivere la vita. Io mi vergogno, sì, mi vergogno d'essere un poeta. Tu non fai versi, tagli le camicie per tuo padre. Hai fatto la seconda classe, t'han detto che la terra è tonda, ma tu non credi e non mediti, Nietzsche. Mi piaci, mi faresti più felice d'un intellettuale gemellone. Tu ignori questo male che s'apprende in noi. Tu vivi quei giorni modesti, tutta beata nelle tue faccende. Mi piace. Penso che leggendo questi miei versi tuoi non mi comprenderesti, ed a me piace chi non mi comprende. Ed io non voglio più essere io. Non più l'esteta gelido, il sofista, ma vivere nel tuo borgo natio, ma vivere alla piccola conquista, mercanteggiando placido, in oblio, come tuo padre, come il farmacista. Ed io non voglio più essere io. Il farmacista nella farmacia veloggiava un farmaco sagace, vedrà che dorme le sue notti in pace, un sonnifero d'oro in fede mia. Narrava intanto certa gelosia con non so che loquacità mordace. Ma c'è il notaio pazzo di quell'oca, quel notaio creda un capo a meno. La signorina è brutta, senza seno, bordaruccia, lei sa come una cuoca. E la dote è poca, poca, 10.000 chissà, forse nemmeno. Ma dunque c'è il notaio furibondo con lei, con me, che può ripresentarla a lei. Non mi saluta, non mi parla. È geloso, geloso, un finimondo, pettegolezzi. Ma non le nascondo che temo, temo qualche brutta ciarla. Non tema, parto, parte, e va lontana, molto lontana. Vede, cade a mezzo ogni motivo di pettegolezzo. Davvero parte, quando? In settimana. Ed uscì dall'odore di pecuquana nel plenilunio settembrino al Renzo. Andai vagando nel silenzio amico, triste, perduto come un mendicante. Mezzanotte scoccò, lenta, rombante, su quel dolce paese che non dico. La luna sopra il campanile antico pareva un punto sopra un gigante. In molti mesti e pochi sogni lieti, solo pellegrinai col mio rimpianto fra le siepi, le vigne, i castagneti quasi d'argento fatti nell'incanto. E al cancello sostai del camposanto, come s'usa nei libri dei poeti. Voi che posate già sull'altra riva, immuni dalla gioia, dallo strazio, parlate, o morti, al pellegrino sazio. Giova guarire? Giova che si viva? O meglio giova l'ospite furtiva che ci affranca dal tempo e dallo spazio? A lungo meditai, senza ritrarre la tempia dalle sbarre. Quasi a scherno s'udiva il grido delle strigi alterno. La luna prigioniera fra le sbarre imitava con le sue luci bizzarre diamanti che si baciano in eterno. Bacio lunare fra le nubi chiare, come di moda 70 anni fa. Ecco la morte e la felicità. L'una mi incalza quando l'altra appare. Quella mesidia in terra d'oltremare, questa promette il bene che sarà. Nel bestissimo giorno degli addii mi piacque rivedere la tua villa. La morte dell'estate era tranquilla in quel mattino chiaro che salì tra i vigneti già spogli, tra i pendii già trapunti da bei colpi cinti. Forse vedendo il bel fiore ballare
primo volo, timido, randagio, e a me randagio, parve un buon presagio accompagnarmi loro nel costume. Viaggio con le ronde di stamane. Dove andrà? Dove andrò? Non so. Viaggio, viaggio per fuggire altro viaggio, oltre Marocco, ad isolette strane, ricche in essenze, in datteri, in banane, perdute nell'Atlantico selvaggio. Signorina, se io torni d'oltremare, non sarà d'altre già. Sono sicuro di ritrovarla ancora. Questo puro amore nostro salirà all'altare. E vidi la tua bocca sillabare a poco le sillabe. Giuro. Giurasti e disegnasti una ghirlanda sul muro di viole e di saette, coi nomi e con la data memoranda, 30 settembre 907. Io non sorrisi, l'animo godette quel romantico gesto d'educanda. Le rondini garrivano assordanti, garrivano, garrivano parole d'addio, guizzando ratte come spore, incitando le piccole migranti. Tu seguivi gli stormi lontananti ad uno per le vie del sole. Un altro stormo s'alza, ecco s'avvia, sono partite e non le salutò. Lei devo salutare, quelle no. Quelle terranno la mia stessa via, in un palmetto della barberia, tra pochi giorni le ritroverò. Giunse il distacco amaro, senza fine, e fu il distacco d'altri tempi, quando le amate in bande lisce e in crinoline, protese da un giardino venerando, si inghiozzavano forte, salutando diligenze che andavano al confine. Ma apparisti così come in un cantico del Prati, lacrimante l'abbandono per l'isole perduto nell'Atlantico. Ed io fui l'uomo d'altri tempi, un buono, sentimentale, giovine, romantico, quello che fingo d'essere e non sono. Siate educati, ho bisogno di sapere se vi è piaciuta. Questo è un esperimento totale. Poi però arriva la guerra, la prima grande guerra, il grande massacro, e tutto travolge, travolge il rosolio, travolge il crepuscolo, travolge i buoni sentimenti. E in letteratura non si parla più della Torino borghese, ma della Torino del Piemonte operaio. Cesare Pavese, affrontiamo Cesare Pavese, poeta, romanziere, traduttore, un grande intellettuale, e ha fatto parlare di sé anche un po' con gossip, si uccise per amore, forse, il suicidio era un tema della sua vita di cui ha parlato spesso fin dall'adolescenza, e l'ultima cosa che ha scritto, scrisse: non fate troppi pettegolezzi, non ne facciamo neanche noi. E in paese c'è la fatica di vivere, la difficoltà dei rapporti umani. Anche in lui c'è l'impossibilità di trovare un amore, e quando lo troverà, appunto, questo lo porterà al suicidio.
Un altro tema pavesiano è l'orizzonte, lo ritroviamo in alcune delle poesie che leggerò. Lui conosceva bene l'inglese e è stato un grande traduttore, ha tradotto Melville, Faulkner, Dos Passos, e guardava all'America. Lui ha cantato le Langhe, il Piemonte contadino, ma si è sempre chiesto cosa c'era al di là delle Langhe. E quando vado a Genova, al di là dell'orizzonte, cosa c'è? C'è l'America, questo mito che stava diventando in quel momento il mito per l'umanità. Le donne descritte da Pavese sono altro rispetto alla Felicita di Gozzano, e gli uomini di Pavese sono altro rispetto all'avvocato che non fa ritorno. In loro c'è appunto la fatica di vivere, perché il lavoro stanca, lavorare stanca, il titolo di una delle sue più importanti raccolte di poesie. In qualche modo, mentre prima della Prima Guerra Mondiale l'Europa non si stava accorgendo dove stava andando, negli anni 30 invece l'Europa si sta accorgendo benissimo di quello che stava per succedere da lì a poco, la Seconda Guerra Mondiale. Pensieri di Deola. Dell'alba. Non cerca nessuno, neanche Deola, ma fuma pacata e respira il mattino. Finché è stata in pensione ha dovuto dormire a quest'ora per rifarsi le forze. La spoglia sul letto la sporcavano con le scarpacce soldati e operai, i clienti che fiacca la schiena. Ma Sole è diverso. Si può fare un lavoro più fine, con poca fatica. Il signore di ieri, svegliandola presto, l'ha baciata e condotta. Mi fermerei, cara, a Torino con te se potessi, con sé alla stazione, a augurargli buon viaggio. È intontita ma fresca stavolta, e le piace essere libera, Deola, e bere il suo latte e mangiare brioche. Stamattina è una mezza signora e, se guarda i passanti, fa solo per non annoiarsi. A quest'ora in pensione si dorme e c'è puzza di chiuso, la padrona va a spasso, è da stupide stare là dentro. Per girare la sera ai locali ci vuole presenza, e in pensione a 30 anni quel po' che ne resta si è perso. Deola siede mostrando il profilo a uno specchio e si guarda nel fresco del vetro. Un po' pallida in faccia, non è il fumo che stagni, corruga le ciglia. Ci vorrebbe la voglia che aveva Marie per donare in pensione. Perché, cara donna, gli uomini vengono qui per cavarsi capricci che non glieli toglie né la moglie né l'innamorata. E Marie lavorava instancabile, piena di brio, e godeva salute. I passanti davanti al caffè non distraggono Deola, che lavora soltanto la sera, con lente conquiste nella musica del suo locale. Gettando le occhiate a un cliente o cercandogli il piede, le piacciono le orchestre che la fanno parere un'attrice alla scena d'amore con un giovane ricco. Le basta un cliente ogni sera e ha da vivere. Forse il signore di ieri mi portava davvero con sé. Stare sola se vuole al mattino e sedersi al caffè, non cercare nessuno. Sui muri che presentano sopra uno sfondo di fabbriche l'operaio robusto che si erge nel cielo, vanno in pezzi nel sole e nell'acqua. Ma Sino bestemmia a vedere la sua faccia più fiera sui muri delle vie
e dover girare cercando lavoro. Uno si alza al mattino e si ferma a guardare i giornali nelle edicole vive di facce di donna a colori. Fa confronti con quelle che passano e perde il suo tempo, che ogni donna ha le occhiaie più stracche, che compaiono a un tratto coi cartelli dei cinematografi addosso alla testa e con passi sostanti, i vecchiotti vestiti di rosso e masino, fissando le facce deformi e i colori, si tocca le guance e le sente più vuote. Ogni volta che mangia Masino ritorna a girare, perché è segno che ha già lavorato. Traversa le vie e non guarda più in faccia nessuno. La sera ritorna e si stende un momento nei prati con quella ragazza. Quando è solo gli piace restare nei prati, tra le case isolate e i rumori sommessi, e talvolta fa un sonno. Le donne non mancano come quando era ancora meccanico. Adesso è Masino a cercare una sola e volerla fedele. Una volta, da quando va in giro, ha atterrato un rivale e i colleghi, che li hanno trovati in un fosso, hanno dovuto bendargli una mano. Anche quelli non fanno più nulla e tre o quattro affamati hanno formato una banda di clarino e chitarre. Volevano averci Masino che cantasse e girare le vie a raccogliere i soldi. Lui, Masino, ha risposto che canta per niente ogni volta che ha voglia, ma andare a svegliare le serre per le strade è un lavoro da Napoli. I giorni che mangia porta ancora con sé pochi amici a metà la collina. Là si chiudono in qualche osteria e ne cantano un pezzo loro soli da uomini. Andavano un tempo anche in barca, ma dal fiume si vede la fabbrica e fa brutto sangue. Dopo un giorno a strisciare le suore davanti agli affissi, alla sera Masino finisce al cinema, dove ha già lavorato una volta. Fa bene quel buio alla vista spossata dai troppi lampioni. Tener dietro alla storia non è una fatica. Vi si vede una bella ragazza e talvolta c'è uomini che si picchiano secco. Vi sono paesi che varrebbe la pena di viverci, al posto degli stupidi attori. Masino contempla su un paese di nude colline, di prati e di fabbriche, la sua testa ingrandita in primissimi piani. Quelli almeno non danno la rabbia che danno i cartelli colorati sugli angoli e i musi di donna dipinti. Canzone di strada. Perché vergogna? Quando uno ha pagato il suo tempo, se lo lasciano uscire, è perché è come tutti e ce n'è della gente per strada che è stata in prigione. Dal mattino alla sera giriamo sui corsi e che piova o che faccia un bel sole, va sempre per noi. È una gioia incontrare sui corsi la gente che parla e parlare da soli, pigliando ragazze a spintoni. È una gioia fischiare nei portoni, aspettando ragazze e abbracciarle per strada e portarle al cinema e fumar di nascosto, appoggiati alle belle ginocchia. È una gioia parlare con loro, palpando e ridendo e di notte nel letto, sentendo buttarsi sul collo le due braccia che attirano in basso, pensare al mattino che si tornerà a uscir di prigione nel fresco del sole. Dal mattino alla sera girare ubriachi e guardare ridendo i passanti che vanno e che godono tutti, anche i brutti, a sentirsi per strada. Dal mattino alla sera cantare ubriachi e incontrare ubriachi e attaccare discorsi che ci durino a lungo e ci mettano sete. Tutti questi individui che vanno parlando tra sé, li vogliamo alla notte con noi, chiusi in fondo alla tampa, e seguire con loro la nostra chitarra che saltella ubriaca e non sta più nel chiuso, ma spalanca le porte a echeggiare nell'aria, fuori piovano acqua o le stelle. Non conta se i corsi a quest'ora non hanno più belle ragazze a passeggio. Troveremo ben noi l'ubriaco che ride da solo, perché è uscito anche lui di prigione stanotte, e con lui, strepitando e cantando, faremo il mattino. Due
Ogni notte è la liberazione. Si guarda i riflessi dell'asfalto sui corsi che si aprono lucidi al vento. Ogni lato passante ha una faccia e una storia. Ma a quest'ora non c'è più stanchezza. I lampioni a migliaia sono tutti per chi si sofferma a sfregare un cerino. La fiammella si spegne sul volto alla donna che mi ha chiesto un cerino. Si spegne nel vento e la donna, delusa, ne chiede un secondo che si spegne. La donna ora ride sommessa. Qui possiamo parlare a voce alta e gridare che nessuno ci sente. Leviamo gli sguardi alle tante finestre, occhi spenti che dormono, e attendiamo. La donna si stringe le spalle e si lagna che ha perso la sciarpa a colori che la notte faceva da stufa. Ma basta appoggiarci contro l'angolo e il vento non è più che un soffio. Sull'asfalto consunto c'è già un mozzicone. Questa sciarpa veniva da Rio, ma dice la donna che è contenta di averla perduta perché mi ha incontrato. Se la sciarpa veniva da Rio, è passata di notte sull'oceano inondato di luce dal gran transatlantico. Certo, notti di vento. È il regalo di un suo marinaio. Non c'è più il marinaio. La donna bisbiglia che se salgo con lei, me ne mostra il ritratto ricciolino e abbronzato. Viaggiava su sporchi vapori e puliva le macchine. Io sono più bello. Sull'asfalto c'è due mozziconi. Guardiamo nel cielo. La finestra, là in alto, mi annita la donna, è la nostra. Ma lassù non c'è stufa. La notte, i vapori sperduti, hanno pochi fanali o soltanto le stelle. Traversiamo l'asfalto a braccetto, giocando a scaldarci. Lavorare stanca. Traversare una strada per scappare di casa lo fa solo un ragazzo. Ma quest'uomo che gira tutto il giorno le strade non è più un ragazzo e non scappa di casa. Ci sono d'estate pomeriggi che fino le piazze son vuote, distese sotto il sole che sta per calare, e quest'uomo che giunge per un viale di inutili piante si ferma. Vale la pena essere solo per essere sempre più solo? Solamente girarle le piazze e le strade sono vuote. Bisogna fermare una donna e parlarle e deciderla a vivere insieme. Altrimenti uno parla da solo. È per questo che a volte c'è lo sbronzo notturno che attacca discorsi e racconta i progetti di tutta la vita. Non è certo attendendo nella piazza deserta che si incontra qualcuno, ma chi gira le strade si sofferma ogni tanto. Se fossero in due, anche andando per strada, la casa sarebbe dove c'è quella donna e varrebbe la pena. Nella notte la piazza ritorna deserta e quest'uomo che passa non vede le case tra le inutili luci, non leva più gli occhi, sente solo il selciato che hanno fatto altri uomini dalle mani innudate come sono le sue. Non è giusto restare sulla piazza deserta. Ci sarà certamente quella donna per strada che, pregata, vorrebbe dar mano alla casa. Singulti che tu ignori. Il dolore come l'acqua di un lago.
trepida e ti circonda. Sono cerchi sull'acqua, tu li lasci svanire, sei la terra e la morte. E poi finalmente Cesare incontra l'amore, quello che lui ha creduto che fosse un amore. Un'attrice americana era venuta qui in Italia a girare Riso Amaro e lui se ne innamora perdutamente, anche se sa di essere inadatto all'amore. Verrà la morte e avrai i tuoi occhi, questa morte che ci accompagna dal mattino alla sera, insonne, sorda, come un vecchio rimorso, un vizio assurdo. I tuoi occhi saranno una vana parola, un grido taciuto, un silenzio. Così li vedi ogni mattina, quando su te sola ti pieghi nello specchio. Oh, cara speranza, quel giorno sapremo anche noi che sei la vita e sei il nulla. Per tutti la morte ha uno sguardo. Verrà la morte e avrai i tuoi occhi. Sarà come smettere un vizio, come vedere nello specchio riemergere un viso morto, come ascoltare un labbro chiuso. Scenderemo nel gorgo muti. E vogliamo concludere questo nostro incontro di stasera, questa sfida a Sanremo, leggendo Le ceneri di Gramsci di Pierpaolo Pasolini. Su Pasolini è stato scritto e detto tutto, sono state scritte biblioteche, registrati migliaia di ore di filmati, spesso ha vinto il gossip sulla sua vita e anche la sua morte, tutti sappiamo come è morto, ha dato ragione in qualche modo al gossip. E quello che credo tutti dobbiamo riconoscere a Pierpaolo Pasolini è stato il suo essere profetico, la sua capacità di lettura di quello che stava accadendo nella società italiana. Talmente profetico che aveva previsto la sua morte. Ha scritto: sono caduto da sempre e un mio piede è rimasto impigliato nella staffa, così che la mia corsa non è una cavalcata, ma un essere trascinato via con il capo che sbatte sulla polvere e sulle pietre. Sembra quasi la descrizione dei suoi ultimi momenti di vita. È un anticonformista per eccellenza, è un uomo pieno di contraddizioni personali, politiche, questo suo essere borghese e comunista, comunista e anticomunista. E, ripeto, quello che più ha segnato, perlomeno la mia coscienza di lettore, era questo suo saper denunciare il sistema dei consumi. Ha detto 20 anni prima quello che ha detto Papa Francesco, questa società dei consumi che stava mangiando l'anima degli italiani, dei giovani italiani, questa omologazione culturale del paese messa in mano a un molosso che stava nascendo in quel momento alla televisione, che stava entrando nell'animo di tutti, segnandone le decisioni, segnandone le scelte. E l'altro giorno, parlando con Monica, avevamo detto che forse vedendo questa società degli influencer, dei social, lui avrebbe detto: ve l'avevo detto.
È un uomo dalle grandi contraddizioni, sempre in bilico tra ragione e passione, che mai trovano una possibile conciliazione nella sua sfera esistenziale, e tanto prigioniero di se stesso. E forse proprio in questo è la sua formidabile grandezza. Leggerò Le ceneri di Gramsci, un poemetto che è diviso in 6 parti. Nel 1955 Gramsci, per caso, capita al cimitero degli inglesi a Testaccio e si accorge che si trova davanti alla tomba, che ancora c'è, dove c'è scritto Cinera Antoni Gramsci, Le ceneri di Antonio Gramsci. E da lì parte è un pomeriggio di un maggio autunnale ben diverso da quel maggio in cui c'era l'odore della vita che Gramsci delineava, e c'è un silenzio terribile, quello che lui dice il silenzio del presente. E qui partono le riflessioni di Pasolini sulla vita e sulla società italiana contemporanea. Emerge il tema del cambiamento della società, che, sempre rivolgendosi a Gramsci, ricorda il mondo rurale che sta scomparendo e che esisteva anche prima della nascita del Partito Comunista. Pasolini rintraccia tratti di quel mondo in quello proletario e povero delle borgate, un mondo che non gli appartiene, ma da cui si sente attratto. Il confronto con Gramsci è l'ideologia comunista. A Pasolini il popolo non interessa nella sua lotta di classe e nella sua coscienza di classe, ma nelle sue espressioni più autentiche e vitali. Io ho cercato di fare il critico letterario, ma mi accorgo che forse è meglio lasciare la voce a Pierpaolo Pasolini. Le ceneri di Gramsci. Non è di maggio questa impura aria che il buio giardino straniero fa ancora più buio, o l'abbaglia con cieche schiarite. Questo cielo di bave sopra gli attici giallini che in semicerchi immensi fanno velo alle curve del Tevere, ai turchini monti del Lazio. Spande una mortale pace, disamorata come i nostri destini, tra le vecchie muraglie l'autunnale maggio. In esso c'è il grigiore del mondo, la fine del decennio in cui ci appare tra le macerie finito il profondo e ingenuo sforzo di rifare la vita, il silenzio fradicio e infecondo. Tu, giovane, in quel maggio in cui l'errore era ancora vita, in quel maggio italiano che alla vita aggiungeva almeno ardore, quantomeno sventato e impuramente sano dei nostri padri, non padre ma umile fratello, già con la tua magra mano delineavi l'ideale che illumina, ma non per noi, tu morto e noi morti ugualmente con te nell'umido giardino, questo silenzio. Non puoi, lo vedi, che riposare in questo sito estraneo, ancora confinato. Noia patrizia ti è intorno, e sbiadito solo ti giunge qualche colpo d'incudine dalle officine di Testaccio, sopito nel vespro. Tra misere tettoie, nudi mucchi di latta, ferri vecchi, dove cantando vizioso un garzone già chiude la sua giornata, mentre intorno spiove. Tra i due mondi la tregua, in cui non siamo. Scelte, dedizioni, altro suono non hanno ormai che questo del giardino grano e nobile, in cui caparbio l'inganno che attutiva la vita resta nella morte. Nei cerchi dei sarcofaghi non fanno che mostrare la superstite sorte di gente laica, le laiche iscrizioni,
in queste grigie pietre, corte e imponenti. Ancora di passioni sfrenate, senza scandalo, sonarse le ossa dei miliardari di nazioni più grandi. Ronzano, quasi mai scomparse, le ironie dei principi, dei pederasti, i cui corpi sono nell'urne sparse, inceneriti e non ancora casti. Qui il silenzio della morte è fede di un civile silenzio di uomini rimasti uomini, di un tedio che nel tedio del parco discreto muta. E la città, che indifferente lo confina in mezzo a tuguri e a chiese, empia nella pietà, vi perde il suo splendore. La sua terra grassa di ortiche e di legumi dà questi magri cipressi, questa nera umidità che chiazza i muri intorno a smorti ghirigori di bosso, e la sera, rasserenando, spegne in disadorni sentori d'alga, questa erbetta stenta e inodore, dove violetta si sprofonda l'atmosfera, con un brivido di menta o fieno marcio, e quieta vi prelude con diurna malinconia la spenta trepidazione della notte. Rude di clima, dolcissimo di storia, è tra questi muri il suolo in cui trasuda altro suolo, questo umido che ricorda altro umido e risuona familiari da latitudini e orizzonti dove le selve inglesi coronano laghi spersi nel cielo tra praterie verdi come fosforici biliardi o come smeraldi and oh ye fountains, le pie invocazioni. Uno straccetto rosso, come quello arrotolato al collo dei partigiani, e presso l'urna, sul terreno cereo, diversamente rossi, due gerani. Lì tu stai, bandito e con dura eleganza non cattolica, elencato tra estranei morti. Le ceneri di Gramsci. Tra speranza e vecchia sfiducia ti accosto, capitato per caso in questa magra serra, innanzi alla tua tomba, al tuo spirito restato qua giù tra questi alberi. O è qualcosa di diverso, forse, di più estasiato e anche di più umile, ebra simbiosi d'adolescente, di sesso con morte. E da questo paese in cui non ebbe posa la tua tensione, sento quale torto qui nella quiete delle tombe, e insieme quale ragione nell'inquieta sorte nostra tu avessi, stilando le supreme pagine nei giorni del tuo assassinio. Ecco qui, ad attestare il seme non ancora disperso dell'antico dominio, questi morti attaccati a un possesso che affonda nei secoli il suo abominio e la sua grandezza, e insieme possesso quel vibrare d'incudini in sordina, soffocato e accorante dal dimesso rione, ad attestarne la fine. Ed ecco qui me stesso, povero, vestito dei panni che i poveri adocchiano in vetrine dal rozzo splendore, e che ha sbiadito la sporcizia delle più sperdute strade, delle panche dei tram, da cui stranito è il mio giorno, mentre sempre più rare ho di queste vacanze, nel tormento del mantenermi in vita, e se mi accade di amare il mondo, non è che per violento e ingenuo amore sensuale, così come, confuso adolescente, un tempo lo odiai, se in esso mi feriva il male borghese di me borghese. E ora scisso con te, il mondo, oggetto non appare di rancore e quasi di mistico disprezzo la parte che ne ha il potere. Eppure senza il tuo rigore sussisto, perché non scelgo, vivo nel non volere del tramontato dopoguerra, amando il mondo che odio,
nella sua miseria sprezzante e perso per un oscuro scandalo della coscienza. Lo scandalo del contraddirmi, dell'essere con te e contro te, con te nel cuore, in luce, contro te nelle buie viscere, del mio paterno stato traditore, nel pensiero, in un'ombra di azione, mi so adesso attaccato nel calore degli istinti, dell'estetica passione, attratto da una vita proletaria a te anteriore, è per me religione, la sua allegria, non la millenaria sua lotta, la sua natura, non la sua coscienza. È la forza originaria dell'uomo che nell'atto si è perduta a darle l'ebbrezza della nostalgia e una luce poetica. Ed altro più io non so dirne, che non sia giusto ma non sincero, astratto amore, non accorante simpatia. Come i poveri povero, mi attacco come loro a umilianti speranze. Come loro per vivere mi batto ogni giorno. Ma nella desolante mia condizione di diseredato, io possiedo. Ed è il più esaltante dei possessi borghesi, lo stato più assoluto. Ma come io possiedo la storia, essa mi possiede. Ne sono illuminato. Ma a che serve la luce? Non dico l'individuo, il fenomeno dell'ardore sensuale e sentimentale. Altri vizi esso ha, altro è il nome e la fatalità del suo peccare. Ma in esso impastati quali comuni prenatali vizi e quali oggettivo peccato. Non sono immuni di interni e esterni fatti che lo fanno incarnato alla vita. Da nessuna delle religioni che nella vita stanno, ipoteca di morte, istituite a ingannare la luce, a dar luce all'inganno, destinate a essere seppellite le sue spoglie al verano, è cattolica la sua lotta con esse, gesuitiche le manie con cui dispone il cuore e ancor più dentro, a bibliche astuzie la sua coscienza e ironico ardore liberale e rozza luce tra i disgusti di dandy provinciale. Di provinciale salute, fino alle infinite minuzie in cui sfumano nel fondo animale autorità e anarchia, ben protetto dall'impura virtù e dall'ebro peccare, difendendo una ingenuità di ossesso e con quale coscienza vive l'io. Io vivo, eludendo la vita, con nel petto il senso di una vita che sia oblio, accorante, violento. Ah, come capisco muto nel fradicio brusio del vento, qui dove è muta Roma, tra i cipressi stancamente sconvolti presso te, l'anima il cui graffito suona Shelley. Come capisco il vortice dei sentimenti, il capriccio greco nel cuore del patrizio nordico villeggiante che lo inghiottì nel cieco celeste del Tirreno, la carnale gioia dell'avventura estetica e puerile, mentre prostrata l'Italia come dentro il ventre di un'enorme cicala spalanca bianchi litorali sparsi nel Lazio di velate torme di pini, barocchi, di giallogno le radure di Lucchetta, dove dorme col membro gonfio tra gli stracci un sogno vetiano, il giovincello ciociato. Nella maremma, scuri di stupende fogne d'erba saetta, in cui si stampa chiaro il nocciolo, per i viottoli che il buttero della sua gioventù ricolma ignati. Ciecamente fragranti nelle asciutte curve della Versilia, che sul mare aggrovigliato, cieco, i tersi stucchi, le tarsie lievi nella sua pasquale campagna interamente umana espone, incupita sul cinquale, dipanata sotto le torride apuane, i blu vitrei sul rosa. Di scogli, frane, sconvolti come per un panico di fragranza, nella riviera, molle, erta, dove il sole lotta con la brezza,
gli uomini del mare, e intorno ronza di lietezza lo sterminato strumento a percussione del sesso e della luce. Così avvezza ne è l'Italia che non ne trema, come morta nella sua vita. Gridano caldi da centinaia di porti il nome del compagno, i giovinetti madini nel bruno della faccia, tra la gente rivierasca, presso orti di carni, in luride spiaggette. Mi chiederai tu, morto, disadorno, d'abbandonare questa disperata passione di essere nel mondo? Me ne vado. Ti lascio nella sera che, benché triste, così dolce, scende per noi viventi, con la luce celea che al quartiere in penombra si rapprende e lo sommuove, lo fa più grande, vuoto, intorno e più lontano lo riaccende di una vita smaniosa che dal roco rotolio dei tram, dei gridi umani dialettali, fa un concerto fioco e assoluto. E senti come in quei lontani esseri che in vita gridano, ridono, in quei loro veicoli, in quei grandi caseggiati dove si consuma l'infido ed espansivo dono dell'esistenza, quella vita non è che un brivido, corporea, collettiva presenza. Senti il mancare di ogni religione vera, non vita, ma sopravvivenza, forse più lieta della vita, come d'un popolo di animali nel cui arcano orgasmo non ci sia altra passione che per l'operare quotidiano, umile fervore cui dà un senso di festa l'umile corruzione. Quanto più è vano in questo vuoto della storia, in questa ronzante pausa in cui la vita tace ogni ideale, meglio è manifesta la stupenda, adusta sensualità quasi alessandrina che tutto minia e impuramente accende quando qua nel mondo qualcosa crolla e si trascina il mondo nella penombra, rientrando in vuote piazze, in scorate officine. Già si accendono i lumi, costellando via Zabaglia, via Franklin, l'intero testaccio, Disadorno tra il suo grande, lurido monte, in un cotevere, il nero fondale oltre il fiume che Monteverde ammassa o sfuma invisibile sul cielo. Diademi di lumi che si perdono, smaglianti e freddi di tristezza quasi marina. Manca poco alla cena, brillano i rari autobus del quartiere, con grappoli d'operai agli sportelli, e gruppi di militari vanno, senza fretta, verso il monte che c'era in mezzo a sterri, fradici e mucchi secchi di immondizia, nell'ombra, rintanate zoccolette, che aspettano irose sopra la sporcizia afrodisiaca. E non lontano, tra casette abusive, ai margini del monte, o in mezzo a palazzi, quasi a mondi, dei ragazzi leggeri come stracci, giocano alla brezza non più fredda, primaverile. Ardenti di sventatezza giovanile, la romanesca allora sera di maggio, scuri adolescente, fischiano per i marciapiedi nella festa vespertina e scrosciano le saracinesche dei garage di schianto, gioiosamente, se il buio ha resa serena la sera in mezzo ai platani di piazza Testaccio. Il vento che cade in tremiti di bufera è ben dolce, benché radendo i cappellacci e i tuffi del macello vi si imbeva di sangue marcio e per ogni dove agiti rifiuti e odore di miseria. È un brusio la vita, e questi persi in essa la perdono serenamente se il cuore ne hanno pieno, a godersi, eccoli, miseri, la sera. E potente in essi, inermi, per essi il mito rinasce. Ma io, con il cuore cosciente di chi soltanto nella storia ha vita, potrò mai più con pura passione operare se so che la nostra storia è finita? Thank you.
spero che siate stati bene. Come diceva Pasolini, se non vi è piaciuto non lo dite a nessuno. E se invece vi è piaciuto, rinnoveremo questi appuntamenti con letture di altri mondi, di poesie di altri paesi, di altri periodi. Avevo in mente di leggervi la Beat Generation, Kerouac, Allen Ginsberg, Greco Ricorso, Ferlinghetti, della poesia americana della seconda metà del Novecento, e poi i francesi, Baudelaire e Prévert, Verlaine, Jonchon, Ricuchon. Sono belli come i francesi, perché uno basta che finisce per on e sembra un uomo di grande cultura. E poi continuerei con gli italiani. Va bene, grazie. Un applauso al mio